Vicepresidente Riccardi, oggi ha visitato la struttura, parliamo di tamponi. La prima domanda riguarda proprio il numero di tamponi. In questi giorni ne avete portati quasi a 6.000, sarà una cifra che manterrete o addirittura aumenterete? Ma io mi auguro che si possa aumentare, poi molto dipenderà anche dalle tipologie degli strumenti a disposizione della sorveglianza sanitaria. Il molecolare è il tampone classico, poi abbiamo fortunatamente avuto validato il test rapido, che è come antigene, che è l'altro aspetto importante. Tutti ci auguriamo che vengano introdotte delle valutazioni di strumenti molto più flessibili, mi riferisco al salivare. Diventa quasi un'operazione che uno si fa in casa, e quindi è chiaro che il modello di organizzazione riesce a essere molto più flessibile e creare anche meno disagi nell'organizzazione. Ma adesso il preciso il numero di tamponi non lo ricordo, però Maniago credo che sia questione di giorni, forse domani o dopodomani. Cioè stiamo facendo un lavoro anche sulla prossimità, è importante anche quello, no? Perché per fare un tampone bisogna cercare di far muovere le persone il meno possibili. Questo dipenderà però molto anche dalle altre, come dicevo, gli altri modelli di sorveglianza sanitaria che tutti ci auguriamo possano essere utilizzati al meglio, con esercizi però legati a chi ci dà un esito, non a chi ci dà. Sicuramente sono importanti, vedo anche altre regioni che hanno utilizzato degli strumenti importanti come la sierologia, però la sierologia ci dà altri esiti, che sono quelli di aver capito se tu puoi aver avuto un contatto con il virus, non se in questo momento ce l'hai, e noi in questo momento dobbiamo concentrarci su chi ce l'ha. Velocità dei tempi dipende dalla natura del test. Se io ho un test rapido in 10 minuti so cosa succede, quindi questo lo consegniamo alla tecnologia, quindi credo che da questo punto di vista si possa riuscire a dare questo tipo di risposta nella misura in cui ci siano le occasioni per poter avere a disposizione strumenti più efficaci. Al momento le dimensioni dell'azienda dicono che con questa struttura e con quella di Maniago la risposta non è condizionata soltanto da avere a disposizione il laboratorio e il tampone, quindi anche rispetto alle esternalizzazioni tutte le forme che sono possibili e che ci consentono di migliorare la qualità del servizio. È chiaro che noi cercheremo di perseguirle. Qui c'è un tappo, però il tappo vero è che chi può fare queste operazioni alle condizioni di oggi sono delle competenze che si presentano in maniera limitata, perché sono figli di una storia nella quale questo paese a un certo punto non si è reso conto che doveva implementare questo tipo di competenze